Ti lascio adesso, se voi ci sentiamo dopo Sì Va bene Perché io devo andare Anch'io Bene, a posto A dopo Saluto i tuoi amici in live Va bene Ciao Ciao, ciao, ciao Ciao belli, ciao, ciao E una è andata Io rimango in live con voi Perché devo andare a prepararmi per uscire Grazie Sei single, sì